Galvanizzato dalla salvezza aritmetica, raggiunta con tre turni di anticipo, il Borgosesia si appresta ad affrontare la Castella Anzese che insegue i Valsesiani a un punto di distanza. In Casa Granata si continua a fare i conti con le assenze, infatti oltre ai lungodegenti Filippo Gigli e Monteleoni si sono aggiunti Fossati, Vecchi e Giacona. I Valsesiani arrivano al match forti di tre vittorie di fila, mentre gli ospiti sono reduci da tre pareggi. Mette subito la freccia al Borgosesia che passa in vantaggio dopo quattro minuti. Pecci crossa dalla destra sul secondo palo dove stacca perentorio Giannacone, abile a mandare in rete. Due giri di lancette e Pilotti in uscita bassa chiude lo specchio della porta a Donadio. Continua il forcing Granata con un'azione insistita che termina con la conclusione di Tobia che trova l'opposizione dell'estremo difensore Lombardo. Minuto tredici, Favale ci prova a giro, Pilotti c'è. Sugli sviluppi di un corner, Giraudo incorne in rete ma l'arbitro annulla per una posizione di fuorigioco. Superata la mezz'ora, Pilotti si supera opponendosi prima a Donadio e poi alla corrente Giannacone. Il raddoppio arriva al trentasettesimo, sassata di Laucello dalla distanza che incoccia su un difensore e termina in gol. Quattro minuti dopo, confoga la castellanzese e recupera palla in aria con Pecci che resta a terra. L'azione prosegue e il direttore di gara concede il calcio di rigore ai Lombardi per un dubbio tocco di mano di Laucello. Sul dischetto si presenta Bolis, Gilli si conferma pararigori, capisce l'angolo e trattiene la sfera. Nel recupero, Favale si vede negare la gioia del gol dal colpo di Reni di Pilotti. Rientrati in campo, la musica non cambia. D'Ambrosio si vede neutralizzare il tiro da Pilotti, sulla rispinta Pecci manda alto. A calare il trist ci pensa D'Ambrosio, Tobia dalla sinistra mette in mezzo un cross basso sul quale si avventa il classe 2005 che insacca. Minuto 23, Giraudo incorna lato. Poi non resta che aspettare il treplice fischio arbitrale e festeggiare la quarta vittoria di fila del Borgosesia.